La mostra è dedicata a Francesco Morosini, doge e condottiero veneziano, capitano generale da mar che si è distinto nelle battaglie della Serenissima contro l'impero ottomano, segna di fatto la riapertura del Museo Nazionale a Testino di Este nel Padovano, un museo che racchiude la storia dei Veneti dalle origini. Al di là di questa rassegna temporanea, forse i tempi del Covid ci hanno permesso di riflettere e quindi anche di scoprire valori artistici e culturali dietro casa, praticamente a portata di mano. Se lei dovesse appunto consigliare questo museo, che si dà per scontato essere città murata, però magari spesso si passa, si fa il giro intorno alle mura e non si entra, eppure qui c'è, come diceva lei, ci sono le tracce dei Veneti antichi. Sì, allora colgo l'occasione anche per un momento di vanità, mi permetto. Allora, adesso vorrei quasi dare voce alla tomba di Nerca, che tutti conoscete, e ci è stata chiesta in prestito per una importantissima mostra che viene inaugurata in questi giorni proprio alle Scuderie del Quirinale. Quindi il Museo Nazionale a Testino sarà il principale prestatore per una mostra di caratura internazionale organizzata a Roma. Allora questo per noi è motivo di vanto, significa che abbiamo ricchezze, storia, beni culturali veramente da raccontare, e non è solo una questione estetica. Noi non stiamo parlando di cose belle o brutte, stiamo parlando della nostra storia, che è la cosa che più ci deve emozionare e coinvolgere. In un coccio, in un reperto, c'è dietro una vita, c'è una famiglia, ci sono le emozioni, ci sono i legami, ci sono gli affetti. Quindi io vi inviterei a venire a Este, a venire al nostro museo per scoprire la vita che ancora c'è in questi contesti che per taluni potrebbero essere muti, ma non lo sono.